quando i tuoi passi incontreranno ostacoli cercami sarò lì a sorreggerti senza timore alcuno sposterò l'universo se ti farà inciampare solleverò il cielo se spazio ti leverà cancellerò l'orizzonte se impedirà il tuo sguardo non sarà un mondo semplice esistere non sarà mai vivere vivere è un'altra cosa sbagliato giusta che sia tu vivi e si quello che realmente sei quando i tuoi sogni troveranno il giorno e non saranno sarò lì a darti sollievo senza un briciolo di esistenza agitazione alleggerirò io i tuoi pensieri legandoli ai miei sosterrò l'aria che ti renderà leggera svuoterò il mio cuore per darti riparo se il tuo volere si placherà nella tua paura chiamami sarò lì a sostenerti con quanta forza avrò urlerò al mondo se non ti sentiranno spaccherò la mia anima per farti andare oltre quando da sola proseguirai il tuo cammino io starò lì a guardarti da lontano e con lo sguardo seguirò la tua vita senza interferire se tu non vorrai ma sarò lì grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti